avanza, fallo. Fallo. Brentani Speyer. Ancora Brentani. Zero così, li può tirare. Gol per l'Unione Sportiva Inter Svevo, Modi Blu, non ce la fa a parare. Ecco Dedalus. Dopo Speyer di nuovo a terra purtroppo. Boylan triangola con Blu, Dedalus. Brentani recupera di nuovo Boylan. Dignam a fondo campo, Dignam. Peccato. Molly Bloom di nuovo, bisogna vedere a chi può darla. A un po' all'uno, un po' all'altro, certo. Leopold Bloom, grande verticalizzazione di Leopold Bloom. Qua bisognerebbe sentire il dottor S sul fallo di Man, però... Ci teniamo, ci sono bambini. Oh! È così, accidenti, è così. Altro gol, 2-0. Molly Bloom beffata. Io non ho visto, grazie alla colonnina, non ho visto chi ha segnato, però... Clem la contrasta di petto, ecco la palla di Blu, la passa Boylan, di nuovo Cosini, ah Speyer tenta la rovesciata, Molly Blu, no, la ripassa Dedalus, Leopold Blu, Dedalus ancora, tiro, ah parata di Augusta Malfenti, grande, Augusta Malfenti la moglie di Zeno Cosini, para, Boylan la prende. Ed ora Guido Speyer, Brentani, ancora Speyer, testa, arrivate Molly Bloom, grande parata di Molly Bloom, Dignam, contropiede, gol di Boylan, 2-1. Maligan, lancia Dedalus, ecco Speyer che difende Cosini, Nitti, incredibilmente, Autogol di Nitti. No, Nitti, no! Il protagonista di una vita, Linetto per eccellenza, una segna un autogol. E no! Pareggio. 2-2. E pareggio tra James Joyce Football Club e l'Unione Sportiva. Una vita da svegliano. Vediamo ora che Zeno lancia nell'area avversaria. C'è un momento a vincere. Ah, azione intricatissima, tiro di Speyer, ribattuto. La palla, prendila. Mancano pochi minuti alla fine del primo tempo. Zero così, tunnel a Dignam. Maligan, la ripassa Dignam. Ora Brentani contropiede, contrastato da Mulligan. Oh, gol di Guido Speyer. 3-2. 3-2 per l'Unione Sportiva Italo-Svevo. Calcio d'angolo battuto da Dignam. Maligan. 3, siamo 3 pari. Brentani e Speyer. Brentani sul fondo. Tacco per Nitti. E Speyer rimette segna. 4-3. Il protagonista di una vita inspiegabilmente segna un gol che chiude il primo tempo della partita. Grazie. 4-3. Pubblicità. Chi vuole fa una pubblicità. Leopold Blum l'ha data al marito che avanza a centrocampo, tira sopra la traversa. Peccato. Ma Augusta Malfenti era attenta. Zeno Cosini ora abbagliato dal sole, prova a rimettere verso l'area avversaria, di petto Molly Blu, Brentani di tacco, il secondo Dedalus passa Blu, Dedalus, fa la barba al palo, sul fondo, Leopold Blu, ancora Dedalus, Leopold Blu, a Boylan, può tirare, palo, una gran partita. Corner di Dedalus, Brentani rimette, così li respinge, Buck Maligan riprende palla, la passa con gesto critico a Boylan, Dedalus, il dottoress finisce a terra. Cosini è affannato. Non sì. Si stacca dalla sigaretta, Zeno Cosini. No. Un muro di dottoressa su Dedalus. Gol! Accidenti, un gol del protagonista della coscienza del Zeno.
Paoli Bruno riesce a parare. Veramente. Siamo 5 a 3. 5. Augusto Malfetti la passa purtroppo alla squadra avversaria. Dica! Gol! E gol del morto più celebre della letteratura occidentale dell'Ulisse di James Joyce. Segna. E siamo 5 a 4. Sì, dopo. Buck Maligan, brentale di serenità, avanza in area. Tira, ribattuto da Maligan, tira il dottoressa. La riprende Sdeidalus. Tigran contrastato dal dottoressa. C'è un bel gioco dinamico in questo momento in campo. Gran gioco tra Sveviani e Joyciani. Simulate, ecco, invitiamo i bambini a non stare qui. Gol dell'Unione Sportiva. Sì. No. State attenti bambini, non state troppo attaccati alla rete. Sono giocatori privi di coscienza. Potrebbero. Buck Maligan, gol. Accidenti, pareggio. Ah, 6 a 5, scusate. Dignam, Dedalus. Segna Boylan, Speira, corre verso la... No, la riprende così lì. Bello! Aquarica, ancora. Boylan, para, Speira. Grande azione. Bakmanica. Che contrasto. C'è un grande contrasto, Qui fra Speyer e Boylan. Scusate, c'è Zeno Cosini che richiede una sigaretta dal bordo campo. Non è valido. Gol deve venire invalidato. Che smetta di fumare. Come fai a dire a Zeno Cosini che smetta di fumare? Boylan, l'impresario senza scrupoli dell'Ulisse. Accidenti, rete da centrocampo. Molly Bloom non ha potuto fare niente. Stai segnando il punteggio che andremo a qualcosa di cestistico stasera. Lancio lungo. Brentani, di serenità, tira il palla, cerca un compagno. Gol del dottoressa, mi sembra, si vede bene qui. Dai. A 7, giusto? Ha segnato la psicanalista. Un gol anche per la psicanalista. 8 a 7. Bianco per il James Joyce Football Club. D'altronde, come non essere il mio giocatore preferito, ti dico subito se. Veramente, anche per me forse. Buck Maligan tira, Speyer, ribatte. Di nuovo Maligan al secondo. Sulla ribattuta. Di nuovo il pareggio. 8 a 8 è il punteggio. Quando mancano non si sa quanto, però. No, adesso. Edalus, tutti in area. Diglan tira, rete. Gol veramente bellissimo. Rete di Diglan. Quindi passiamo al vantaggio. Siamo 9 a 8. Per James Joyce Football Club. Quindi passa in vantaggio per la prima volta. Ora Brentani. Brentani si mette il cappello e dopo rimette dalla faccia laterale. Brentani entra in area, tira e gol. Ennesimo pareggio 9 a 9 tra Joyciani e Sveviani. Ma vediamo Buck Maligan. Riparte James Joyce Football Club con Leopold Bloom che avanza, ma viene contrastato. C'è una specie di gol di Buck Maligan dopo dei rimbalzi veramente da flipper. 19, la palla finisce in rete, 10 a 9 per i Joyciani. Joyciani vincono. Leopold Bloom ora avanza. Buck Maligan, ecco, vediamo. Angelina ribatte, perfetto. Grandi un gol quasi a sorpresa. Povera Molly Bloom, non è riuscita a parare. Pareggio 10 a 10. Fine del secondo tempo. Batte Gerti mostrando le gambe come nell'episodio Nausicaa.
dell'Ulisse Joyce, batte Gerti Spire in porta. Ah, un bel tiro che purtroppo esce, va fuori. Esce, lo svevo. Rete, gol. E il piaccione Spire. Parata di Spire, un bel tiro di Malliga, ma ben parato. Da un'ultima boccata prima del tiro. Accidenti, alto, così esatto. Rimanda alto. A zero. Tiro, rete del James Charles Football Club, sbattuto. Brentani, il protagonista di senilità contro Dignam, il cadavere dell'Ulisse. Rete, segna l'Unione Sportiva Italo Svevo. Ecco una birra per Ettore Schmitz. Tira, Molly Bloom contro Spire. E Spire, para.